Primo squillo, primo sigillo, primo successo. Il derby sorride al Foggia che stende l'Andria. In guai all'ex Biagioni, scala la classifica e sfata anche il tabù del degli Ulivi, dove in precedenza non aveva mai vinto. Sotto la luce dei riflettori si esalta la giovin truppa di Porta. Il blitz non fa una piega. Ai punti il Foggia legittima il colpo grosso. Lo fa sciorinando una prestazione autoritaria, con assoluta padronanza del campo e con un attacco vivace e pungente. Salgado questa volta fa il Salgado. La classe del cileno, unita alla velocità sugli esterni di Di Roberto e Mancino e alla potenza fisica di Ferrari, soprattutto nella prima frazione di gioco, fa a fettine la tenera difesa biancazzurra, simile a quel tonno che si taglia con un grissino. L'avvio dei rossoneri è micidiale, completamente diverso l'approccio mentale e tattico rispetto alle precedenti uscite. Le occasioni pericolose sono tutte di marca ospite. In apertura i tentativi di Di Roberto, che costringe gli straordinari Mennella, e di Salgado, botta al volo intercettata dal portiere, fanno intuire che la serata può essere quella giusta. L'Andria sembra davvero poca cosa, l'unico affondo dei padroni di casa è un tiro cross di Anaclerio sul quale Bellavista non ci arriva. Nella ripresa l'inserimento di Dumbia per Giorgetti dà più vivacità alla sterile manovra della formazione andriese, ma è solo un fuoco di paglia. La svolta della gara arriva al minuto 62, Mancino e Pierotti vanno anzitempo sotto la doccia, rosso diretto per reciproche scorrettezze. Porta inserisce Trezzi per Ferrari e la mossa si rivela vincente a 12 dalla fine. Salgado serve Di Roberto, ha solo dell'ale di imbeccata per Trezzi, che dall'altezza del dischetto calcia una sorta di rigore in movimento. Gol, 3 punti e festa senza i tifosi. Per il Foggia la serata è ok, per l'Andria, che chiude 9 per il terzo rosso sventolato sotto il naso di Pomante, è già tempo di crisi.